Stasera citerò due poesie. Volevo spiegare qualcosa. Questa poesia mi è stata chiesta da una mia amica che si chiama Rossella. Rossella aveva un fratello, Marco, che è morto 2 anni fa di SLA. Rossella non era bambina, è alta così perché ha dei problemi fisici. Suo fratello era grande, grosso come me. E mi ha chiesto, sapendo che scrivo poesie, mi puoi scrivere una poesia? Io a comando non sempre ci riesco, comunque ho provato a farlo per lei e quando gliel'ho mandato su Facebook non mi ha risposto per 10 minuti, pensavo non gli piacesse. Probabilmente le ragioni erano altre. Si chiama L'ultimo volo insieme. Dimmi dove sei e dimmi come fai a stare sempre nei pensieri miei. Dentro questo scricciolo, come mi chiamavi tu, forte come la roccia. Adesso non ci sei più. E pensare che da lassù a proteggermi continuerai, non mi basta, sai. Io vorrei averti ancora accanto a me e non stare qui a chiedermi perché, se è giusto che la tua malattia ti abbia portato via da me. Pensa come sarebbe bello averti qui, caro fratello, dirti le cose che non ti ho detto mai e ritornare ancora un po' bambini. Giocare sopra il letto tirandoci i cuscini. E quando mamma non ne poteva più, ci sgridava, ma la colpa te la prendevi tu. Ora vorrei essere un aquilone, volare per volare su da te, fare l'ultimo viaggio insieme, tra le nuvole del blu, per poi dirti di lasciarmi andare, planando piano piano giù, qui sopra la terra, dove c'è gente che mi ama. Quanto mi hai amato tu. Un altro modo di scrivere o di trovare l'ispirazione è vedere un po' le cose che ci circondano, vedere anche un film. Io ultimamente avevo rivisto, quando ho scritto questa poesia, il film L'ultima neve di primavera, non so se qualcuno se lo ricorda, se la cosa. C'è una scena finale dove alle giostre, dove il padre accompagna alle giostre il bambino che sta morendo, e c'è solo la colonna sonora. Io ho cercato di cogliere quello che un padre potrebbe dire a un bambino. Spiegandogli cos'è la morte, cosa incontrerà dopo, cosa potrebbe trovare dopo. Il titolo è L'ultima neve di primavera, la colonna sonora è L'ultima neve di primavera. Ora più che mai mi rendo conto non è facile far capire a te un mondo nuovo che non c'è. Caro bimbo mio, non aver paura di andare via, dopo troverai un mondo bello come favole. Angelo sarai a camminare tra le nuvole. Quando arriverò, io giocherò insieme a te e aspetterò quel giorno con tutta la gioia che mi hai dato tu in tutto il tempo che sei stato qua. Prati verdi avrai. Percorrere lassù, animali con cui giocherai, correrà con te, alberi di mele su cui costruirai un'altalena che ti porterà più su. Caro amore mio, io che t'ho insegnato a vivere, ora io dovrò spiegarti quello che non so. Vedi intorno a te. C'è questa neve che si scioglie già, l'ultima sarà di questa primavera insieme a te. Come questa neve, fra poco te ne andrai a giocare con gli amici tuoi, angeli nel blu, con quell'altalena, ma non ti porterà più lontano dai pensieri miei e dal mio cuore.